Ciao, oggi ti parlo di bite e di bruxismo. Si parla di bite e di bruxismo perché se ti capita di stringere i denti mentre dormi, se ti svegli con tensione alla mandibola oppure un mal di testa strano al mattino, potrebbe trattarsi di bruxismo. Il bruxismo significa stringere o digrignare i denti in modo involontario. Nella maggior parte dei casi succede durante il sonno, ma può capitare anche di giorno, magari nei momenti di stress, di concentrazione oppure nei momenti di tensione. Spesso chi ne soffre non se ne accorge, a volte è il partner a sentire il rumore notturno del movimento dei denti, altre volte ce ne accorgiamo in studio osservando le superfici dei denti consumati, piccole fratture o segni di sovraccarico. Il problema è che il bruxismo non è un semplice tic, come dicono in molti. Con il tempo può provocare usura dello smalto, sensibilità dentale, fratture, dolori muscolari e disturbi, e questo è molto importante, all'articolazione temporomandibolare, la cosiddetta, se l'avete sentita, ATM, ovvero l'articolazione che permette alla bocca di aprirsi, chiudersi e muoversi quando mastichi o parli. Ed è qui che entra in gioco il famoso bite. Molti pazienti quando scoprono di bruxare fanno subito la stessa domanda: ma se metto il bite allora quindi smetto di digrignare? La risposta è molto chiara: no, il bite non fa smettere di digrignare, di bruxare. E questo è molto importante capirlo. Il bruxismo non è un'abitudine cosciente che possiamo andare a decidere di interrompere, non è come smettere di mangiarsi le unghie, è considerato un vero e proprio disturbo del movimento di origine centrale, ovvero nasce da meccanismi del sistema nervoso. Ha a che fare con lo stress, con la qualità del sonno, con fattori emotivi e anche con una predisposizione individuale. In altre parole, non possiamo spegnere il bruxismo con un apparecchio. Ma allora a che cosa serve il bite? Il bite non va ad agire sulla causa, ma sugli effetti. È una sorta di scudo protettivo, come dico sempre ai miei pazienti, si interpone tra le arcate dentali e protegge i denti dall'usura e dalle fratture. Va a ridurre il sovraccarico sull'articolazione e quindi può anche diminuire la tensione muscolare. Molti pazienti, indossandolo regolarmente, riferiscono meno dolori al risveglio, meno rigidità mandibolare e meno mal di testa, ma il bruxismo in sé continua ad esistere. Semplicemente, grazie all'aiuto di questo dispositivo che chiamiamo bite, i danni vengono limitati. E allora a questo punto un'altra domanda che sorge spontanea alla poltrona da parte dei pazienti è: si può smettere di bruxare? Diciamo che ad oggi non esiste una cura definitiva che elimini completamente il bruxismo. Possiamo però imparare a gestirlo. E come? Innanzitutto lavorando sulla gestione dello stress, quindi tecniche di rilassamento, mindfulness, esercizi di respirazione oppure, quando necessario, un supporto psicologico possono aiutare in alcuni casi a ridurre i fattori scatenanti. Un altro aspetto fondamentale è poi l'igiene del sonno. Infatti andare a mantenere orari regolari, questo chiaramente lo dico per quella parte del bruxismo che avviene durante la notte. Quindi igiene del sonno, mantenere orari regolari, evitare caffeina o alcol la sera, ridurre l'uso di dispositivi elettronici prima di dormire e andare a creare un ambiente favorevole al riposo. In alcuni casi selezionati possono essere valutate terapie farmacologiche o infiltrative, ma non rappresentano chiaramente una soluzione di prima scelta. Il bite resta la soluzione più semplice, conservativa e sicura. Non elimina la causa, ma protegge i tuoi denti, preserva le tue riabilitazioni protesiche come ponti o corone e impianti e riduce il rischio di fratture, migliorando quindi la qualità della vita e il risparmio dal dentista. In conclusione, l'obiettivo non è far sparire il bruxismo, perché a oggi comunque non è possibile farlo in modo certo, ma andarlo a gestire in modo consapevole. Con una diagnosi corretta e gli strumenti giusti possiamo ridurre i danni,
controllare i sintomi e prenderci cura della salute della tua bocca nel lungo periodo. Se hai dubbi o sospetti di stringere i denti, quindi di soffrire, diciamo, di bruxismo, parlane il prima possibile con il tuo dentista e sicuramente avrai fatto il primo passo, quello più importante. Intervenire velocemente significa proteggere il sorriso, la bocca, prima che compaiano danni più importanti e soprattutto permanenti. Per dubbi, i contatti in descrizione dell'episodio. Noi ci vediamo alla prossima. Ciao!